C'est la vie. And when you're down, you will be high again, you see. Everything will turn out fine, cause c'est la vie. And in the end, the bottom line is c'est la vie, c'est la vie, c'est la vie. C'est la vie. And when Buonasera, benvenuti e ci Buonasera. vediamo a Via Veneto. Buonasera. Ci siamo visti a Via Veneto, ormai si può dire. Esatto. Michele Baldi, Gianfranco Butinar, Piacere. attore, comico. Baldi Budina, tutta Baldi la Budina. Serie A nella Serie B. Roma, che ci dici di Roma? B&B. Roma, che ti dico? Roma, Che quando ti vedo devo Via- di Roma? Quando vedo Via Veneto penso che tra le tante cose che non vanno, il fascino e la bellezza di questa zona è irripetibile. E mi dispiace, avendo sentito dalla voce del maestro Franco Califano, insomma, facevo il Davidson a modo, facevo il Cazzaro a Via Veneto, Grazie Gianfranco. quel tempo non tornerà mai più. Beh, però ci vediamo a Via Veneto, Però vuole Via Veneto essere, rimane, vuole rimane, essere storia. perché bei personaggi continuano ad arrivare, tra cui Gianfranco Butinar, non so se... Non lo conosco, mi capita difficilmente ormai di parlare con la mia voce, perché o sono scherzi o sono interviste finte che poi dicono che non era quello vero, o sono spettacoli o sono prove, e la gente non si è abituata, neanche io mi sento più con la mia voce. quindi Com'è stato a interpretare Non escludo il ritorno è stato di Califano? È stata una cosa così volante, perché Com'è nato? ma non è nata da me, è nata da delle persone che all'epoca erano un po' vicine a Franco Califano, poi si sono allontanate, ossia si sono allontanate da me, non da Franco Califano, per paura di, forse non so di cosa, non lo so. Succede, lo fanno, come si dice. E quindi io ho risposto a una richiesta che mi è stata fatta da parte dal regista Stefano Calvagna, da un po' di amici che mi hanno detto lo puoi fare solo te, e perché c'era l'idea forse che lo doveva interpretare uno con l'accento milanese, quindi era un problema. Beh, insomma. Cioè uno di Milano, Beh, che insomma, sappiamo che è difficile Michele, come si fa? fare il dialetto. Adesso va bene tutto. Aveva un momento di crisi. Il dialetto romanesco, poi 22 Ma anni. seppure il romanesco. Già abbiamo avuto la vergogna di Celentano che faceva Rugantino, ve lo ricordate quella cosa patetica? Anche se fu spettacolare Max Tortora quando faceva il Celentano. Però ce lo ricordiamo L'imitazione tutti. di Max Tortora che fa Celentano e fa Rogantina è una cosa da Celentano che fa Rugantino non si vede. Per cui è vero che ci stanno oltraggiando in tutti i modi, però insomma. Beh sì, sta tutto su, ormai qui si parla di capitale d'Europa, perché parli e leggi qualsiasi cosa di Milano, per carità, una città funzionante che bisogna Beh, prendere certo. per le cose che ne vale la pena. Una città- Roma non possiamo dire che non sia sulle cronache. E quindi però il dialetto romanesco lasciateci. Sì, è come Vecchioni che si mette a cantare Venditti. No, non c'è. Come direbbe Califano? Vecchioni io non ho un debole, non ho mai avuto un debole Uguale, per Vecchioni, perché si mette il gilet da poeta, io invece ho avuto sempre la faccia da colpevole, e quindi siccome lui fa cultura perché si mette il gilet e il poeta io no, poi vai a vedere, lui è stanzino, sta una banda così, Samarcanda. e poi andiamo un po' a quella che ha vinto Sanremo, la sua più brutta del mondo, e quell'altra che se la facevo io mi davano altri 2 anni e mezzo di reclusione, che è un cavallo, ecco, che se lo scrivo io che è il cavallo, Capisco perché gli hanno fatto fare Califano. i Vecchioni e il poeta. E Carrisi come gli avrebbe risposto? Albano Carrisi, santa miseria, io ho portato l'olio da Cellino San Marco. Sempre. Mi ha sempre dimostrato che c'ha sta voce grande. Beh, insomma, parlavamo poco fa dell'appena passato Giro d'Italia, no? Delle tappe che furono, insomma, 3 settimane fa, non mi ricordo quando si parlava Sì, del sì. Mortirolo, di queste tappe storiche del ciclismo. Non c'è più il ciclismo di una volta, non c'è più Il calcio il calcio di una volta, non c'è più la voce di Albano, è rimasto l'ultimo interprete, che cioè non andrei neanche
sotto tortura a vederlo, però è una voce strepitosa. Cambiato. Pure le persone, no, che si avvicinano. Lui ha parlato del Giro d'Italia. Ma Noi quando siamo nascerà un stati nuovo lì, Albano Carrisi, ma quando nascerà un nuovo Enrico Medi, quando nascerà un nuovo Bruno Pizzol, quando nascerà... E il tuo ambiente com'è? Posso dire una cosa? Sai perché Certo. non nascono più? Non nascono più per lo stesso motivo perché tu adesso hai avuto tanto successo. Perché manca la gavetta. Perché tutti vogliono arrivare. Ormai c'è questa situazione totalmente drogata di questi spettacoli di amici e compagnia bella, che tu in un mese diventi una persona di successo. Beh sì, Ma non c'hai la stoffa. Ah. Gianfranco, sai quant'è che siamo amici? Saranno 20 anni. Io sono iniziato 28 anni fa a fare le serate. Più di 20 anni fa, e lui faceva l'imitatore nel campo dello sport e dice adesso Gianfranco Butina, io vi invito ad andare ai suoi spettacoli in cui lui fa Califano, ma non è che fa l'imitazione, lui canta tutte le canzoni di Califano. Ma diciamo è che uno spettacolo che dura 2 ore e mezzo, lui non si fa pubblicità, ma lo dico io. Com'è questo spettacolo? Le canzoni Straordinario, peraltro con imitazioni? gli artisti che suonavano per Califano. Ah, Sì, 3 settimi dell'orchestra, delle volte anche 4 quando si aggiunge. lo dici così, o però, l'incen- insomma, no, è una cosa dico così, ma non mi importante. piace parlare bene di me, io ringrazio Michele che ha dato l'amicizia, so che lo dice perché lo pensa e che No, non no, me regala infatti. Michele, insomma, per quello che conosco io da anni. Quindi dicevi? È una, diciamo, il Califano fa storia anche nel film in cui in 20 giorni, 3 settimane si poteva fare non miracoli e quindi qualche cosa, però il risultato è stato proprio l'amore, la passione viscerale con cui io lavoro quando interpreto il maestro. Lì non si tratta di imitazione, quella è la cosa. Poi chi soffre dice che di diffidare dalle imitazioni, la limitazione, insomma, io purtroppo sono stato più fortunato di altri ad accostarlo per una ventina d'anni, e tu se stai 22 anni insieme a Califano e fai un viaggio Roma-Casarano e torni, c'hai 7 ore da raccontare, non è che dici stai zitto come avviene nelle coppie e che non parli più dopo. Le esperienze sono tante, quindi... ma dei tuoi colleghi, perché io adesso quello che posso registrare, come dicevamo, il panorama è quello che è, nel senso ci sono delle esplosioni tutto a un tratto che poi però si Diceva spengono bene Michele, adesso subito bisogna fare dopo. 2 mesi e mezzo chiusi dentro Qual è il problema, una secondo casa te, per però? diventare personaggio. Allora gli sta arresti domiciliari, che dovrebbe fare? Sì, ma li vedi, appaiono e scompaiono, c'è un problema. Sono meteore, il maestro diceva sempre che durano come il tempo di una cicala. Ma secondo l'errore te qual è il problema? Il problema è che non puoi oggi fare talent, sì, li puoi fare, ma non puoi dire a un ragazzino di 16 anni sei arrivato ultimo, penultimo o secondo, perché alcuni gli puoi dare una mano, altri psicologicamente li ammazzi. Gli cambi proprio la vita, quindi, la cosa triste è che Battisti oggi in un programma di un talent lo bocciano. Paolo Conte, che è uno dei più grossi geni che esiste della musica italiana, stonato come mi pare, non va bene. Oggi se c'è fa un YouTube. programma non passa, se fa un talent non passa, Califano non ne parliamo, non passerebbero, questi personaggi non passerebbero, e l'arte è proprio stonare, andare fuori perché questi che tecnicamente non risolvono di niente, sono tutti perfetti, perché oggi sono C'è anche le modi, tecniche, sono anche certo. modi diversi, però non c'è la passione, io Giorgia per esempio, che è l'ultima grandissima cantante, a me non dà emozione, eppure è fenomenale. Cioè tecnicamente c'ha una voce, trasmetterti. E questo è quello che succede negli altri campi, no? Per esempio non mi emoziona No. anche per il fatto che canta, secondo me, i testi non all'altezza di questa voce strepitosa. Ma sai, la gavetta Sì, è anche, ma ma tutto questo nasceva dalla gavetta, Riprende pure pezzi. perché la gavetta ti serve anche a creare rapporto con la gente, con gli altri, a migliorarti. Tu insisti su questo a punto perché ma sei un altro assolutamente che la gavetta sì. Sì, ma perché tutti i campi, In cioè in tutti i politica campi. una volta si faceva il consigliere circoscrizionale, poi si faceva il consigliere comunale, Oggi diventi poi vicepremier oggi diventi vicepremier con no vabbè, me l'hai tirata, scusami. sì, ma vale per tutti, vale per tutti. Sì, cioè, sì, no, nel senso vale, che vale per tutti. Oggi ti ritrovi vicepremier e ministro che non sai prima- nemmeno di cosa stai parlando. Questo prima è il campo cercavi di- lavoro e poi Ma nel campo dell'impresa, quante aziende chiudono, qualcuno apre, c'ha un'idea, una mezza intuizione, apre, fa i soldi e poi si chiude. poi va all'estero però.
che, vero? Sì, sì, ma io ti dico la verità, oggi consiglierei a un giovane di andare all'estero per quello che offre questo paesaggio. Qui ci vuole qualcosa di così. No, io consiglierei invece a un giovane di restare qui Sì, sì. e di studiare, Sì. di metterci dentro quel cuore, Però la come passione. dice Però non è lui, non è facile. facile. Non è facile perché poi alla fine, se poi non c'è più nessuno che lo Io fa, per 20 anni di meno non lo so se sarei in Italia. certo. Il dubbio, il quesito, però come diceva prima Michele, secondo me il discorso Califano è avvantaggiato da questa grandissima conoscenza. Per me è stata una persona di famiglia e soprattutto 600 date insieme, i viaggi, le cene, i rubi proprio il respiro, quindi per quello non risulta un'imitazione per quelli No, ma infatti che vedono, e soprattutto ecco, è un personaggio talmente grande, talmente poliedrico, talmente attore, cantante, autore, stato paroliere, invece la tua umano, vita, è Gianfranco, umano, può dire la generoso. tua vita. La mia vita, ecco, stavo dicendo proprio questo, si divide artisticamente tra il tributo a Califano e il mio spettacolo One Man Show che comprende 10 minuti di maestro e 150 personaggi che giro, come ho fatto l'altra sera in un quarto d'ora. Personalmente è una vita da figlio unico, con i genitori che non ci sono più, quindi la mia nuova famiglia sono la mia compagna con la quale adesso ho anche una bambina di 2 anni e mezzo quasi, e poi ho altri figli prima, quindi è chiaro che il califfo diceva A 20 anni c'avevo le rughe. io non ho 20 anni, però è vero che è chiaro che in quel momento in cui hai lavoro per distrarti. Io è morto papà a gennaio del 2013 alle 7 meno un quarto e io ho uno spettacolo all'Auditorium della Conciliazione con Gian Domenico Anellino fuori classe la chitarra, che ho organizzato insieme a Stefano De Sando, che ho rivisto l'altra sera, doppiatore di De Niro dopo Mendel e di tante altre magie, e io mi sono sentito proprio per rispetto a papà e per rispetto al lavoro e alla fortuna che ho di fare questo lavoro, di andare in scena. È questa la differenza. Torniamo subito, un attimo di pausa. Eccoci tornati. Posso? Assolutamente, altrimenti si E fredda. poi una Il persona caffè è che- una delle cose che non ci possono togliere, Io non lo bevo. almeno per il momento. Non bevo caffè. Una Niente, persona di tu grande sei- umiltà, una persona di grandissima umiltà. Ma no, io, quelli che imito. Diceva lui. E poi questo fatto di Califano, io mi ricordo che sposai una coppia di amici, ma moltissimi anni fa, e venne Franco a fare un piccolo concerto come omaggio agli sposi. E di Califano si è fatta una costruzione del personaggio, spesso in negativo, e si è dimenticato che forse è stato l'ultimo grande poeta di questa città. Ma com'era Califano tutti i Un giorni? agnello con la pelle da orso. Sì. Una persona che apriva lo sportello a una commessa rispetto a Sofia Loren. È una persona che è generosissima, una persona diabolica, nel senso perché era Califano, quindi era un poeta maledetto, è stato detto. Certo. Quindi diciamo che andava 5 minuti in realtà più tardi agli altri per avere 5 minuti in più da raccontare, ma pensare Vero. anche in quei 5 minuti. Chi ha nel senso galante. Che ti ha lasciato a te? Beh, tanta eredità, nel senso io penso di essere stato un privilegiato, un fortunato, e il paragone è irriverente perché come lui nessuno mai più e non nascerà mai uno così, però questa fortuna di cogliere alcune sfaccettature della vita pratica e non teorica, dette poi da uno che della teoria ha fatto delle canzoni, delle filosofie di vita, è una cosa per cui mi ritengo un privilegiato e un fortunato per sempre, perché ripeto, lui a 20 anni mi faceva fare cose impressionanti, nel senso per essere uno di 20 anni, quindi Ma un io episodio rispondevo che ma rispondevo non... al cellulare con la voce sua, quindi io parlavo con le donne, con gli amici, con persone strette, e magari dicevano cose private, Che ero pensava, costretto poi a Califano? dire. No, si levava Delle alcune donne. belle. La donna è la mia più grande ispiratrice, però la donna trova sempre a 6 marce, lui faceva sempre 6, a 5 marce in più dell'uomo. Vero.
anche 7. E quindi Lo ammettevo. la donna, e poi io gli dico sempre ai miei amici, ai ragazzi e alle ragazze, non fate mai indagini perché qualcosa troverete sempre, perché poi la donna è il biglietto suo dell'altro, non te lo farà mai vedere, e il biglietto tuo dell'altro lo troverò un quarto d'ora. Non la frega. Ecco. Ma insomma, sai, crescendo con tutte queste, sono delle massime di Franco Califano che ormai appaiono sui social, su Facebook, sui vari gruppi. Io sono un amministratore insieme ad un altro ragazzo di Franco Califano, filosofo concreto, che è proprio una frase che fa in una canzone che sua. segue. In cui metto frasi che so solo io, ma non perché sono più bravo, perché ho avuto la fortuna. Poi è chiaro, le frasi, quelle tatuate, quelle che hanno fatto la storia delle canzoni, ma ci sono delle cose meravigliose. Una volta gli dissi a una persona, Ma se non sai leggere, che so libro a fare io. una bellezza, se non sai leggere che so il libro a fare io. Beh, questa è vero. Sono cose che si purtroppo non nasce, ripeto, secondo me non nascerà mai più. A una donna gli scrisse: Mi proibisco di pensarti, ma non mi obbedisco. sente. Troppo. Ma guarda, c'è delle canzoni di Califano che dovrebbero essere A scuola. lette a scuola, ma veramente non è una battuta, essere lette a scuola nell'ora d'italiano, proprio come un grande poeta ma la moderno. perfezione della E lo metrica. spettacolo suo c'ha un grande vantaggio, che fa conoscere Scusa, ma canzoni quando che non si sa che so di Califano, la gente non lo sa che so di È Califano. vero, la mia missione, lo dico sempre, è una parola forte, missione, però io quando sento una persona che esce da una piazza, da un teatro, un anfiteatro, dice: porca miseria, sai che anche quello è un pezzo di Califano, non lo sapevo. Quello è quello che vorrei, perché poi io metto canzoni famose, altre meno, altre che hanno avuto meno successo, altre che ha scritto Franco una vita fa, e quindi poi accompagnati dai fuori classe, cioè Luciano Titi, quello che suonava a pianoforte. probabilmente se ti accompagnano ci sarà arrangiatore un motivo, insomma, meraviglioso, perché Gian devi Domenico esprimere Agnelli, pure il non prima, detto, Gian- no? Agnellino peraltro è il musicista ed è un altro Maurizio grande Mazza. poeta della musica, Amedeo Minghi, Sì, che è un altro grande poeta Anni, che poi che ha scritto con Franco Califano Fio Mio, Fio Mio. Ah, che è una canzone meravigliosa. Esatto, Fio Mio è fantastico. Ecco, per esempio, Fio Mio è una di quelle canzoni che dovrebbe essere letta a scuola, Fio Mio insieme a qua. Bimba Come Mia. fa? A sentire papà, considerando che t'ho messo al mondo io te devo dire qualunque verità, tu vivrai senza sbagliare, noi parliamo te come un uomo ormai, non sarà giusto ma le cose che saprai, non so favole con le fatine blu, fio mio, io la vita te la insegno a modo mio, perché tu non te devi perdere. beh. A lui. E Bimba Mia? Gianfranco E Budi. Bimba Mia? Bimba Mia fatta in quella versione col fisarmonicista Bimba Mia. No, mo Luciano stai Titi. dicendo, cioè, Fai Bimba Mia. e basta. Dai. Sono delle canzoni che andrebbero recitate, ecco, per esempio questa Vedi? è uno spreco cantarla, perché Bimba Mia, ti ho costruita donna piano piano, sperando di poterti avere sempre. Ti ho coltivata come un tulipano, salvandoti dal freddo di dicembre. Sei cresciuta vero, bella da questa è da morire, piena di recitare. ingenuità e di inibizioni, virtù che io dovevo rispettare invece di cadere in tentazione. Chi vuoi dire? Cioè, ma che- Che vuoi dire? Forse ho sbagliato a Dove ti darti si troppe trova? cose. I tuoi concerti? Allora, le dove serate ti mie, io ho lo spettacolo mio, si chiama Arte di Identità, è un one man show con appunto Gian Domenico Agnellino alla chitarra e tante altre sorprese. Daniele Sinasce, che è un fuoriclasse nell'interpretare, l'unico che può fare Renato Zero, Sarebbe... e tante altre sorprese. Gira in tutte le piazze, locali, anfiteatri, adesso c'è l'estate. Invece 80 Nostalgia di Califano nel 2019 prevede decine di date, quindi è impegnativo, sono tutti questi, riproviamo i testi nuovi. Non stai mai i a medley, casa, insomma. porca miseria. Non sei mai a casa. Voglio Pure pure ricordare. i medley nuovi, creiamo tante cose. Ci sono adesso tutti i comuni in giro per l'Italia, faremo delle serate in Emilia Romagna, in Veneto, Poi adesso c'è avremo l'estate. abbiamo Bracciano il 19 luglio, Ah, il 20 luglio abbiamo un anfiteatro ai Parchi della Colombo, che è uno dei più belli di Roma, sembra un'arena, sta in zona a Casal Palocco, e quindi lì veramente vi invito. Sabato 20 luglio ed è una piccola arena con 500 posti in cui faremo un'altra tappa di 80 Nostalgia di Califano Tour Beh. 2019. e allora sabato 20 luglio chi volesse
godersi veramente uno spettacolo con la Sì, maiuscola. poi io invito sempre artisti, e sono venuti tutti, Mariella Nava, Minghi, è venuto Pippo Franco, hanno aderito tantissimi personaggi, ci sarà un Povia motivo. tante volte. Come avrebbe salutato Califano? Buona fortuna che domani sia il vostro tempo migliore. Comportatevi bene, fate i bravi, ma fate incazzare. Gianfranco Butiner, grazie. Grazie Michele. Grazie Grazie a te. C'est la vie, and when you feel